Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale Vostro Marietto Veneziano. Non so se si vede bene l'inquadratura, se slitta, adesso la mettiamo un po' in ordine. Vi ricordo che questa sera alle 21:30 il The Guard Ola terrà come si suol dire, una live splash gratuita e alle 21:30 nel suo canale. Chi non conosce ancora il The Guard, perché questo video lo vedranno più o meno 150 persone, vi consiglio di andare sul tubo o là, non si vuole proprio far vedere. Bene, la metto così, anche così mi vedrete. Allora, poche parole, il discorso è così. Oggi il vostro Marietto vi invita sia ad andare da Ildegard alle 21:30 che andare domani alle 16 nel canale del vostro Marietto Veneziano sul tubo per le splash live delle sibille interattive gratuite. Oggi di cosa voglio parlare? Voglio iniziare un po' lontano a fare un discorso pragmatico e iniziare da Giulio Verne. Chi era questo Giulio Verne? Chiunque ha vissuto, chi ha più di 60 anni, si ricorderà che verso gli anni, come si dice, gli anni 70-80 girava sulla Rai dei film di fantascienza di un determinato soggetto che chiamava Giulio Verne. Questo signore aveva scritto dei libri nel 1850 che parlavano di viaggi sulla Luna, di sottomarini e di viaggi nel centro della Terra. E in un determinato video, un film di quei tempi, si vedeva proprio dei cristalli, delle zone che questi attori trovavano nel loro viaggio per entrare nella Terra, che poi sono stati trovati qualche anno fa in Messico sotto 50 km. In altre parole, quando uno legge questi libri e fa un riscontro con la vita, questi libri scritti 150 anni fa, e fa un riscontro con la vita reale, riesce a capire una cosa: o questo signore ha avuto un colpo di fortuna micidiale, tutti i libri che ha scritto fanno rappresentare la vita oggigiorno, oppure questo signore ha avuto la possibilità di viaggiare nello spazio e nel tempo e di riuscire a descrivere nelle sue memorie quello che vedeva e poi l'ha venduto come racconti di fantasia. Come sapete benissimo che tutti i racconti di fantasia che fa il vostro Marietto sono praticamente la stessa identica cosa. Quindi Giulio Verne, molto probabilmente, la storia racconta che era un massone e un viaggiatore nello spazio-tempo e un raccontafrattoli di fantasia. In altre parole, era un po' tutto il Dante del 1850. Ma oggi vorrei parlare anche di un'altra fantasia, una fantasia che un generale dell'esercito israeliano, a un certo punto, che è anche primo ministro, qualche anno fa, se non ci credete basta che cercate Bibi Netanyahu e il Führer sul tubo, ha incominciato a dire che il Führer era una brava persona. A un certo punto, dopo che ha fatto questa sparata in un congresso, gli volevano dare il TSO. Perché certe cose non bisogna dirle. Poi c'è stato un altro divulgatore specializzato di nome Mauro, lui traduce libri del Vecchio Testamento e Nuovo Testamento in italiano letteralmente, ha incominciato a dire che già nel 1900 esistevano dei titoli di giornale che dicevano praticamente che gli ebrei erano stati sterminati già nel 1900 per 6 milioni di persone. E nella realtà non era ancora successo, no? Però già i giornali americani incominciavano a scrivere questi titoloni cubitali. Ma la domanda è: a chi serve questo, no? A chi è servito questo? Anche perché chissà la storia reale, no? Vi racconto che questo qui è un racconto di fantasia, sa benissimo che durante la seconda guerra mondiale tra i migliori ufficiali dell'esercito del Führer c'erano degli ebrei sefarditi. È importante capire la differenza, non ashkenaziti, sefarditi. Quindi perché gli ebrei si sono uniti ad attaccare altri ebrei? Perché fondamentalmente per gli occidentali gli ebrei sono tutti uguali, nel senso che sembrano tutti uguali, ma dentro la loro tra virgolette popolazione ci sono due classificazioni: quelli che sono scappati negli Urali, i Sarmadi o Samaritani, che sono diventati ashkenaziti, e quelli che sono passati per la Spagna, Portogallo, Francia e sono i sefarditi. Praticamente è
già su una scissione, no? Una guerra, si sono divisi un po' di qua e un po' di là. E i più aggressivi chiaramente sono gli ashkenaziti, che sono andati di loro, e poi vi ho già spiegato, ma non l'ho spiegato io, scusate, io sono solamente un divulgatore, l'ha spiegato Tusis nel suo libro Aristocrazia Nera. Questi sarmadi si sono uniti nel 600 d.C. e sono andati con i maghi neri, no? E hanno creato questo clan, no? E si sono rimessi dentro i giudei, ma fondamentalmente non hanno poco a che fare con i giudei, no? Allora il discorso è molto semplice. Se il Führer, no, praticamente voleva anche fondare, ma molti non lo sanno, voleva fondare Israele, no? Ci sarà un perché, no, di questo. E se anche Benjamin Netanyahu diceva questa cosa qui, che cioè, l'ha detto pochi anni fa, no? Che è un generale del primo ministro di Israele, che in fondo il Führer voleva bene gli ebrei, allora uno domanda, ma perché la storia ufficiale parla di questi 6 milioni, di questo numero imprecisato che si gira sui 6 milioni, addirittura era descritto ancora prima che succedesse, no? E perché, come ho già spiegato in altre pillole, noi riceviamo molta mercanzia, materie prime dall'Oriente, Medio Oriente, Oriente, petrolio, materie prime e cinesate varie, e passa dal canale di Suez. Quando hanno costruito nel 1800 verso 1900 il canale di Suez, bisognava che ci fosse un'impronta occidentale a difesa di questo canale, perché da lì passa il 70-80% delle materie prime che fanno funzionare l'Europa. E quindi di conseguenza l'Europa aveva bisogno, soprattutto l'Italia, perché è la prima che gli va in bocca tutta la mercanzia. Le maggiori industrie di raffineria, no, dell'Europa si trovano, tra virgolette, in Italia. Quindi voi dovete capire che l'Italia ha, come si suol dire, un occhio vispo verso il canale di Suez. E vi voglio ricordare, per chi non lo sa ancora, no, che il generale che c'è al governo adesso in Egitto, no, dopo quel colpo di Stato sui fratelli musulmani, ha fatto raddoppiare il canale di Suez in vista che ci sia uno scongelamento dei poli, no, del Polo Nord, così che in ogni caso sarà sempre più conveniente, o sarà quasi conveniente, sempre passare dal canale di Suez, anche quando si potrà passare dal Polo Nord. Quindi Israele fondamentalmente è stato costruito, è stato aiutato a essere costruito soprattutto dalla Germania. Chi gli dà le armi in maggior modo importante, in un certo senso in un modo forte, oltre agli Stati Uniti, anche la Germania, tant'è vero che con la scusa che gli hanno fatto fuori 6 milioni di persone gli ha rifilato qualche anno fa dei sommergibili nucleari, con testate nucleari. Quindi capite che questa storia, al di là che molto probabilmente è vero che sono morte molte persone ebree nei campi di concentramento, ma che usavano il signoraggio, no? Perché chi ascolta i messaggi del Führer capisce che lui non ce l'aveva per niente col popolo ebraico, ma ce l'aveva con una fetta di persone che si nascondevano dentro e dietro questa popolazione che ha sofferto tanto, perché era anche dei combattenti nell'esercito del Führer. Quindi quando sentite queste storielle noi dobbiamo crederci assolutamente, per il semplice fatto che Israele non è altro che una portaerei per l'Europa e ci sta dando una mano a far passare tutte le merci. Ed è per questo che sarà sempre tirata in ballo sta storia dei 6 milioni di persone, no? Anzi, molto probabilmente se fosse per i politici italiani sarebbero anche 12. L'importante è che il petrolio è tutto il ben di Dio, Israele controlli bene il canale di Suez, che non ci siano problemi. E quindi sia Israele, e poi facciamo un altro appunto, un appunto importante da capire perché la Grecia è stata praticamente portata nel Medioevo. Voi dovete sapere che quando il duce è andato in Grecia ha preso delle legnate, perché chiaramente gli italiani erano un fortissimo esercito, ma erano praticamente a mani nude, no? Allora il Führer, che stava spostando i suoi battaglioni per andare in Russia, ha dovuto correre, andare una mano in Grecia ai russi, e i greci hanno fatto perdere 3 mesi importantissimi. Purtroppo i tedeschi sono arrivati a Mosca in inverno proprio perché i greci hanno impegnato troppo
i tedeschi sul campo, e di conseguenza la Russia, tra virgolette, ha vinto lì. Quindi praticamente non è che la Russia ha vinto, bisogna dirla tutta, sono stati gli americani che hanno aiutato la Russia a vincere, no? Quindi di conseguenza è chiaro che la Germania, quando ha potuto ringraziare la Grecia per questo favore che gli ha fatto più di 50 anni fa, si è tolto i guanti bianchi e la sta portando nel Medioevo. Quindi, cari amici, i 6 milioni di ebrei, anche 12 se va bene tenere il canale di Suez. È per questo che vedete i nostri politici correre giù con la chippa a mettersi là, adesso, perché sono morti tantissime altre persone, i zingari, gli jugoslavi sono stati messi nei campi di concentramento, anche italiani sono morti nei campi di concentramento. Però a livello politico-militare il canale di Suez è troppo importante per non dare ragione a questa corrente che fa in modo che il popolo e tutta la gente si senta un po' in dovere andare a, come si dice, sovvenzionare l'esercito israeliano. Il problema è che quando arriverà lo scongiamento del Polo Nord, il canale Suez comincerà a avere qualche problemino, nel senso che servirà un po' di meno perché magari alcune mercanzie arriveranno dal nord, e Israele sicuramente in quel momento lì comincerà a avere meno potere, e poi potrà dire anche 30 milioni di persone perse in campi di concentramento, che alla gente a quel momento lì non ci sarà più quel tam mediatico, no? Quindi questo è quanto per dire perché quando ho parlato con dei cabalisti o anche col capitano delle Alpini di Torino, vedeva, ma anche Bibi Netanyahu, che è primo ministro di Israele e anche generale dell'esercito, cioè è stato una testa di cuoio, è stato un personaggio importantissimo ed è importantissimo per Israele, hanno detto e hanno sostenuto che il Führer fondamentalmente voleva bene agli ebrei. Quindi tutte quelle storie che voi leggete, che erano state costruite anche a monte, vi ricordo che c'è questo bravissimo divulgatore e traduttore della Bibbia che dice che già nel 1900 non era ancora successo niente, negli Stati Uniti nei maggiori giornali di comunicazione c'era già scritto che stavano morendo 6 milioni di ebrei. Questo perché era una costruzione della nostra mappa mentale e percezione di quello che sarebbe dovuto succedere e quello che abbiamo dovuto credere. Quindi, cari miei, in questo momento, a parte questi 6 milioni, perché è importante capire questo meccanismo di, come si dice, di manipolazione mentale, no? Fondamentalmente serve questi 6 milioni, è vero che poi ci saranno quelli negazionisti di destra e sinistra, noi non dobbiamo negare niente, no? Dobbiamo solo capire che questa è realpolitik, no? E serve a tutti quelli che vanno giù con la chippa a poter dare agli italiani e agli europei il petrolio a un prezzo accessibile e quant'altro. Bene, cari amici, questa postilla è solamente per dirvi che, perché alcune persone mi hanno chiesto, ma questa storia dei 6 milioni che ho sentito Netanyahu che diceva che, come si dice, il Führer era una brava persona a destra e a sinistra, il Führer effettivamente ha sempre fatto gli interessi del popolo tedesco, ma ha anche aiutato molti ebrei. Infatti, adesso non mi dilungo perché sennò la storia diventerebbe lunga, ha aiutato molti ebrei sefarditi. Detto questo, avete visto che anche ultimamente il Marietto ha messo 2 circuiti nuovi che spiegherò nelle prossime pillole il proprio funzionamento, 2 circuiti che rappresentano dei simboli importantissimi cabalistici rosacrociani, perché vi voglio, molti lo sapranno già, che i Rosacroce sono nient'altro che un'emanazione dei cabalisti, un'emanazione occidentale, no? Che praticamente i Rosacroce derivano dai fedeli d'amore, che erano poi quella corrente che aveva come rappresentante il Dante, mica il Dante il mio amico, ma il Dante a livello storico, no? Quello che dicono che ha scritto la Divina Commedia, che in realtà è un libro, un testo misterico, che stava spiegando in quel periodo, quando ancora la religione di Stato non sapeva che esisteva l'inferno, che esisteva il basso astrale. Quindi questi simboli sono dei simboli importantissimi che noi abbiamo dentro in modo importante, anche se non ce ne rendiamo conto,
nei prossimi tempi con il The Guard pure, ma soprattutto il vostro Marietto Veneziano, farà delle pillole gratuite dove si possono andare a vedere e potrete utilizzare con tranquillità questi, come si dice, circuiti. Ho già visto che c'è un po' di movimento sui social, gente che dice che sono pericolosi, gente che... Quello che mette il vostro Marietto è prima di tutto innocuo, anche perché questi simboli sono, come si suol dire, stati usati come copertine di libri, di testi e di quant'altro, quindi non c'è niente di pericoloso. C'è solamente da sapere che si possono usare anche a livello radionico per poter prendere queste egregore, queste forze energetiche, per poter essere messe in modo che possano essere utilizzate da tutti in modo gratuito, no? Quindi ripeto, il nostro appuntamento è per questa sera alle 21:30 con il The Guard per le sibille interattive gratuite e domani alle 16 con il vostro Marietto Veneziano. Vi ricordo un'altra cosa, che tutte le pulizie, tutti i ciondoli, tutti i circuiti bisognerebbe attivarli sempre quando le mucche sono dentro la stalla, non quando si è col fondo schiena per terra che non si sa più a che pesci o a che santi votarsi, no? Purtroppo molti vanno dagli esoteristi quando praticamente le vacche sono scappate dalla stalla e pretendono i miracoli. I miracoli non ci sono, come vi ho spiegato. La Chiesa di Stato è da centinaia di anni che usa ad esempio le donne per fare i rosari, per creare sempre queste egregore, no? Di questi santi che poi non sono altro che delle forze, e se lo fanno loro che non sanno più dove mettere i soldi, non vedo perché non lo deve fare uno che ha una ditta, un'attività o ha una posizione lavorativa da proteggere. Quindi, cari amici, attivate sempre i circuiti gratuiti del vostro Marietto, eventualmente se avete 100 euro da buttare lì, fatemi fare una bella pulizia dal vostro Marietto, dalla Hildegard. Poi chiaramente il ciondolo cabalistico, ma vi ho già spiegato in altre pillole che il ciondolo cabalistico, cioè sefirotico, non è per tutti, non è per gente normale. Non è che io sono razzista, ma purtroppo c'è gente che ha i miliardi in banca e non lo comprerà mai, e c'è gente invece che a livello animico sente questa chiamata e mette via €1 al giorno per poterselo permettere, no? Quindi questo è uno sforzo bellico per le persone che capiscono l'importanza, e per gli altri purtroppo, come diceva il mio vecchio, io penso ai miei figli e gli altri genitori devono pensare ai loro figli. Quindi, detto questo, penso di aver risposto ad alcune persone che mi hanno chiesto ancora una volta di questi 6 milioni di ebrei. Ricordatevi, questi 6 milioni di ebrei, detto in modo pragmatico, servono come scusa al popolo europeo per poter avere il petrolio a un prezzo abbordabile. Che poi sia successo durante la guerra cose atroci, ma non solo gli ebrei, sono successe anche agli zingari, ai serbi, agli armeni, a tutte quelle minoranze che avevano a che fare durante la guerra. Ma durante la guerra anche molti italiani che non erano neanche in guerra sono andati nei campi di concentramento, sono morti, ma di quelli nessuno si ricorda, semplicemente perché noi non abbiamo il canale di Suez attaccato ai confini. Bene, questo è un discorso che ci tenevo a sottolineare, ed è un discorso a fantasia, Quello che invece era Bibi Netanyahu lo ha detto, invece lui lo diceva sul serio, io lo dico solamente a fantasia. Per il resto penso che per stamattina ho detto tutto. Questa live si sentirà anche il sonoro come si suol dire, in YouTube, quindi chi non ha la possibilità di sentirlo su Facebook o social lo potrà sentire in YouTube. Un'altra cosa importante è che coi tempi che corrono noi dobbiamo stare vicini alle nostre forze dell'ordine, alla polizia, alla benemerita, alla Guardia di Finanza, a tutte quelle forze che ci danno la possibilità di non avere l'anarchia, perché arriveranno tempi in cui ci sarà l'anarchia e molti di quelli che sono in giro e pensano di fare bulletti potrebbero fare gli asinotti. Però se noi sosteniamo il nostro esercito, le nostre forze dell'ordine, i nostri alpini
insomma tutto ciò che dà una stabilità a questo governo, a questo Stato, scusate, molto probabilmente quando arriveranno i primi scossoni noi saremo belli pronti. E il vostro Marietto ha dato i circuiti degli arcieri bertoldini, tra cui quello molto importante dell'avvocato Ceratini, da attivare per sostenere le nostre forze dell'ordine. Bene, cari amici, io penso di aver detto tutto, quindi penso di chiudere, vi ringrazio di avermi ascoltato e per chi non riesce a sentirmi sui social, su YouTube, e questa sera 21:30 da Il De Gaia. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!